Per te risorgono le viete immagini, e la tua giovane testa ricciuta è come il pomo del tirso, corpo inastato, festivo, tragico. Tu non conosci l'ampio arco impetuoso del tuo sorriso, come sfolgori, come si dilati una tua mossa rapida. Io sono il tuo martire e il tuo testimone. Talvolta la tua presenza mi tocca come un'immersione improvvisa nella primavera. Tu sei l'incanto delle mattine che non torneranno, stupefatte e straordinarie mattine da non sapere la nostra irrisorietà come entrarci. Ritmo Verginità Perfezione Perfezione Perfezione